Tommà Tommà Vedi che si scivola da morire qua sotto Ah si? Tommà Eh dimmi tu che c'è di fare? Tu vuoi diventare più pulito possibile Non allungare Tu hai l'abituto di inchiodare Ah si? Non inchiodare perché sbattiamo Sbattiamo e andiamo a firmare Non voglio E' uguale per tutti Non è che sono partiti con l'asciutto e gli altri Pulito perché La prima staccata più lunga Siamo molto muo Ah si? Soprattutto questo tratto qua sotto Ora io ho visto fare la staccata a Peppe Qua sotto l'ha fatta Sai com'è? Soprattutto questo tratto Si fermava per fare la cura Ah si? Dove? Qua il torrentone è qua sotto Ah si? Qua sotto Ah si? Tommà Dove? Tommà Sinistra 2 Ritarda L'ultimo Piri Chiude e scivola Chiude e scivola Destra piena 50 Sempre sulla destra Stacca Tornando Sistra 2 Fine masso Che ti avevo detto? Che ti avevo detto Tommà Porco Dio Che ti avevo detto? Accendi Accendi Accendo C'è il dorpo Accendo Minchia accendo Minchia accendo Tutti cosa a tutta Uhum